Siamo orgogliosi di te, siamo tutti orgogliosi di te. Te la sei meritata. Con una laurea in lettere sarà più difficile aiutarti ad entrare in fabbrica. Papà, questa è la tua vita, non la mia. Io voglio fare musica. Addive. Stasera ce lo studiamo. Allora, come procede il concorso? E se non ce la faccio? Tu sei sempre stata una donna forte. Devi solo credere di più in te stesso. Anna! Forza l'orecchino. Si rimetterà in fretta, Franco. Grazie. Ti amo. Anch'io ti amo. Ogni volta che lo guardo ho paura che resterà così per sempre. No, tornerà come prima. Io mi chiamo Giovanni. Anna. Comunque è strano. È come se ti conoscessi da tempo. Già ti stai innamorando di me così, al bar. La persona è una bomba sta. Tu te ne esci di qua. Sì. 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 Allora. Sì.